macchina che accelera con Oblioso che cerca di conquistare la corda ma all'esterno sono veloci anche Olga Pant e più a largo Holding AS passa Olga Pant su Holding AS alla corda c'è Oblioso poi Olli di mare intanto i primi 200 in 14.5 insiste all'esterno Holding AS attacca Olga Pant che replica poi passa in 300 metri Holding AS e perfeziona al paletto dei 400 in 28.9 spesa notevole a questo punto sposta dalla terza posizione Oblioso anticipando One More DJ Oblioso progredisce dopo 600 metri completati in 44 davanti alle tribune cerca di portarsi su Holding AS che ha speso moltissimo per essere al comando attacca Oblioso in 800 metri e nuovo leader completamento del giro in 59.4 è ancora molto discosto Only One Glory in quarta pariglia esterna ma una cinquantina di metri dalla testa e ora muove in terza corsia quando siamo a metà della penultima curva intanto il chilometro se ne va per l'errore l'errore dopo 1000 metri in 1.14.6 di Oblioso e così esce di scena il favorito e all'esterno c'è il tentativo di Osiris di Poggio anticipato da Open Town i due si avvantaggiano su Ophelia Duke mentre a largo scatta anche Only One Glory c'è l'errore di Open Town sulla curva conclusiva è passato intanto Osiris di Poggio deve essere con Only One Glory in vantaggio Osiris di Poggio Only One Glory che attacca a centro pista nel finale Only One Glory va su Osiris di Poggio Only One Glory nel finale passa per vincere sullo stesso Osiris di Poggio al terzo posto finisce più discosto Ophelia Duke 1.15.2 con 14.8 per la rete d'arrivo Only One Glory Raffaello Ruffato in sediolo riesce a prevalere nel finale in 29.9 su Osiris di Poggio che l'aveva anticipato sul percorso vantaggio minimo ma evidente sul traguardo l'errore invece dopo un chilometro quando era solo al comando e dopo un'errore invece dopo un po'